A presto si attacchi con le mani Grazie a tutti. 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 Dai, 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 slegna. Vedi i palloni. Vai, fai gol, fai gol. Fai gol, sui piedi. Dai, buon, questa. Dai, vieni. Fai gol. Vai, va bene. Guardate i palloni, mettiamo là. Ciao, Raffan. Ciao, per te. Tu stai qua. Tu stai qua? Tu stai qua. Eh, va bene, ma oggi... Oh, di buon.